Il canto della tenebra. La luce del crepuscolo si attenua. Inquieti spiriti si addolce la tenebra. Al cuore che non ama più. Sorgenti. Sorgenti abbiam da ascoltare. Sorgenti, sorgenti che sanno. Sorgenti che sanno che spiriti stanno. Che spiriti stanno a ascoltare. Ascolta, la luce del crepuscolo attenua, e agli inquieti spiriti è dolce la tenebra. Ascolta, pum, mamma, quell'uomo lassù. Quali sono le condizioni di salute del poeta Dino Campana nei giorni che precedono il 12 gennaio 1918, giorno della sua definitiva ammissione al manicomio di San Salvi in Firenze? Possiamo conoscere il suo stato di salute grazie ad una lettera del 7 gennaio 1918 che la signora Leonetta Pieraccini Cecchi, che era moglie di Emilio Cecchi, un confidente di Campana, invia a Sibilla Aleramo. Ricordiamo che Dino Campana e Sibilla Aleramo ebbero una forte, appassionata e passionevole e sanguigna storia d'amore fra il 1916 e il 1917. Che cosa scrive Leonetta a Sibilla? Venerdì mattina me lo vidi piombare qui molto eccitato e alterato. Non vorrei eccedere dicendo che egli era in preda a una crisi di follia, ma certo che egli parlò come un pazzo di genio, sì, ma pazzo. Ora, che cosa sia accaduto nelle ore immediatamente precedenti al ricovero di Campana non è possibile sapere, però conosciamo un documento del comune di Lastrassigna, perché in quel periodo Campana viveva a Lastrassigna, che dista pochi chilometri da qui, da Badia Settimo, in cui il medico condotto scrive che Campana Dino è affetto da alienazione mentale et urge sia internato nel manicomio provinciale. Dino Campana viene rinchiuso il giorno stesso nel manicomio provinciale di San Salvi a Firenze. In un periodo che noi possiamo definire tra la primavera e l'estate del 18, Campana viene trasferito da San Salvi qua al manicomio, meglio al cronicario di Castel Pulci. Il motivo principale del suo trasferimento è questo. La famiglia allora dimorava, come dicevo, a Lastrassigna e quindi distando Lastrassigna da Castelpulci pochi chilometri, ciò poteva facilitare le visite dei parenti al poeta. Facciamo un piccolo passo indietro biografico. Dino Campana nacque a Marradi il 20 agosto del 1885. Il padre era un maestro elementare, si chiamava Giovanni. La mamma si chiamava Francesca Fanny Luti ed era nativa di Comeana, quindi di queste parti, e Dino aveva un fratello di qualche anno più piccolo che si chiamava Manlio, e Manlio fu certamente insieme alla madre fra quelle persone che venne a visitare Campana a Castelpulci. E quell'arte che faceva Campana ha un sussulto fondamentale quando nel 1928 l'editore Vallecchi stampa la seconda edizione dei Canti Orfici, Canti Orfici ed altre liriche. La prefazione è affidata a un precedente articolo di un caro amico di Campana, il giornalista Bino Binazzi.
Ricordiamo che la prima edizione dei Canti Orfici fu pubblicata a Marradi nel 1914 grazie a una sottoscrizione fra marradesi. A Marradi, presso l'editore Ravagli, si devono trovare ancora almeno 500 copie nella lezione originale. La Vallecchi varia qua e là, non so perché. Ma che farne? Tutto va per il meglio nel peggiore dei mondi possibili. Variante vallecchiana. Ma non sarebbe finita lì, perché nell'agosto del 44 l'armata tedesca in ritirata mina il campanile di Badia Settimo, il quale, crollando su se stesso, distrugge anche la sottostante cappellina, e fu così necessario un ultimo breve tragitto dall'esterno della chiesa all'interno della chiesa dove le spoglie si trovano tutt'oggi, questo nel dicembre del 1946. Tutt'oggi protette quasi da una lapide dove sta scritto Dino Campana Poeta 1885-1932. La chimera. Non so se tra rocce il tuo pallido viso m'apparve o sorriso di lontananze ignote. Fosti la china eburnea, fronte fulgente o giovine suora della Gioconda o delle primavere spente per i tuoi mitici pallori. O regina adolescente, ma per il tuo ignoto poema di voluttà e di dolore, musica fanciulla esangue segnato di linea di sangue nel cerchio delle labbra sinuose, regina della melodia. Ma per il vergine capo reclino, io, poeta notturno, vegliai le stelle vivide nei pelaghi del cielo, io per il tuo dolce mistero, io per il tuo divenir taciturno. Non so se la fiamma pallida fu dei capelli il vivente segno del suo pallore. Non so se fu un dolce vapore, dolce sul mio dolore, sorriso di un volto notturno. Guardo le bianche rocce, le mute fonti dei venti e l'immobilità dei firmamenti e i gonfi rivi che vanno piangenti e l'ombre del lavoro umano curve là sui poggi argenti. Genova. Poi che la nube si fermò nei cieli, classica mediterranea femmina dei porti, pei grigi rosei della città di Ardesia sonavano i clamori vespertini e poi più quieti i rumori dentro la notte serena. Vedevo alle finestre lucenti come le stelle passare le ombre delle famiglie marine e canti udivo lenti e ambigui nelle vene della città mediterranea che era la notte fonda, mentre tu, siciliana, dai cavi vetri in un torvo giuoco l'ombracava la luce vacillante, oh siciliana, ai capezzoli l'ombra rinchiusa, tu eri la piovra delle notti mediterranee, cigolava di catene la gru sul porto del cavo della notte serena e dentro il cavo della notte serena e nelle braccia di ferro il debole cuore batteva un più alto palpito. Tu, la finestra
avevi spenta, nuda, mistica, in alto cava, infinitamente occhiuta devastazione. Era la notte tirrena.